Ma che brava, sei venuta davvero. Stai bene, sai? Ehi là, rossa! L'ultima volta che abbiamo ballato insieme è passato un anno. Luisa, cara, che tesoro sei. Sono proprio contento che sei venuta. Mi succede sempre così, appena... appena sei lontana... Ti senti solo. Ma è vero, ti mancavo. Sì. E non avevi la compagnia di tutte queste belle signore? Ah, le hai viste, eh? Ma allora da quando sei partito non hai avuto avventure, povero Guido. E la tua estrosa virilità? Che buon profumo hai. Ti piace. Come sei leggera. E il tuo lavoro come va? Meglio? Ma non mi pare di aver fatto dei grandi progressi, sai. Ma di che si tratta, eh? Cosa hai in testa questa volta? Oh, perdone. Ah, ciao, scusate. Senti, mi sbaglio, Enrico, un pochino innamorato di te. Quanto è carina, vero? Brava, bravissima. Buonasera, signora, appena arrivata. Grazie. Maestro, noi siamo qui a sua completa disposizione. Vogliamo andare? Sì, sì, vengo subito. Mia cara signora, questa sera le vedrà... Grazie. Grazie.